Erano tempi di paura. Sono passati ormai 30 anni da quando la regina Bafomorda è stata sconfitta e il regno di Tir Asleen è stato salvato da un manipolo di improbabili eroi, fra cui Willow, Martigan e Sarsha. I due si sono sposati e hanno adottato Elora Danan, futura imperatrice di tutta Anduin, ma hanno dovuto nascondere il loro primogenito per via di una maledizione lanciata da un nuovo signore dell'ombra. E muoviti! Come richiesto. Ma come? La taglia era più alta. Sì, ma c'era scritto sano e salvo. È un falsario. Ci serve in buona salute. Beh, non voleva collaborare. Ovvio che non volesse. Se no l'avremmo semplicemente invitato qui. Invece di mandare te. Dove è finito? Non so. Dove si è cacciato? Proseguiamo di là. Andiamo di là. Dove è andato? Abbiamo tutti e due bisogno di riposare, eh? Dove pensi di andare? Da nessuna parte. Come ti permetti? Ma che fai? Non fare un altro passo, se no ti colpisco. Potrei correre qualsiasi rischio, pur di rubare un bacio ad una donna di così rara bellezza. Prima provate a derubarmi e poi mi baciate. Siete sfrontato. Andatevene. No. Anzi,
Restate. Her hair is hollow gold, her lips sweet surprise, her hands are never cold. She's got Betty Davis eyes, she'll turn her music on you. You won't have to think twice. She's pure as New York snow. She got Betty Davis eyes. And she'll tease you, she'll unease you, all the better just to please you. She's precocious, and she knows just what it takes to make a pro blush. She got Greta Garbo, stand-off size. She's got Betty Davis eyes. Quindi sei un ladroncolo da 4 soldi, eh? No, dai. Erano giorni che non mangiavo. Volevo solo rubare lo stretto necessario per campare. Ah, sì? Invece a quanto pare ho rubato il tuo cuore. Scemo. Non so se crederti, ma sei così carino. Roll you like you were dice until you come out blue. She's got Betty Davis eyes. Il figlio di Matt Martigan! Il figlio di chi? E poi chi diavolo siete? Non vedete che siamo impegnati? Ne hai rubata di roba, eh? Io non li ho mai visti. Sì, come no. Te lo giuro. Non perdiamo tempo. Eliminateli! Possibile che da soli non ci riusciate? È solo figlia di uno spadaccino fallito con la sua baldracca! Ehi, baldracca, vallo a dire a tua mamma! Niente magia, basterà la mia lama. Fermo! Chi sei? Uno che conta! Via, via. Non finisce qui! Torneremo a prendervi! Ti dobbiamo la vita. Grazie mille. Non è stato difficile, ma ne arriveranno altri. Magari ci beviamo qualcosa alla locanda, più tardi. Ora, se non ti dispiace, io e la ragazza, Tu sei figlio di Matt Martigan. Di nuovo? Chi è questo Matt Martigan? Io non ho mai conosciuto mio padre. È audace e impertinente proprio come suo padre. Tuo padre era il migliore spadaccino del mondo. E ora lui e Sarcia, tua madre, hanno bisogno del nostro aiuto per essere salvati. E di quello di Willow. In a land of a taken destiny, by
could feel